Comunque quando viene dentro la prua non era tan bello Stai filmando? Si, salutate! Allora adesso plano, allora adesso plano Eccola, eccola Eccola, aspetta che ho un velo Aspetta, aspetta, aspetta Si, tranquilli, tranquilli Fini le onde Questa mi fai Quella dietro dai Scusa Vai Il peggio dei ragazzini col matera Guarda, guarda questa qua, guarda questa dietro Occhio qua Ficcialo di nuovo Grazie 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 Grazie